Butterfly non ha un inno, non fa brindisi e non fa proclami. Al contrario di Pinkerton, Butterfly è annunciata dalla rarefazione della musica. La musica si fa sottile, esile, eterea, proprio come lei, che è una donna mite, senza impazienza. Largo, dice l'indicazione di tempo in partitura. Oriente e Occidente hanno un passo diverso, due velocità e due sonorità distinte. L'Occidente canta forte, l'Oriente canta piano, anzi pianissimo. La musica parte come sfocata, come il brusio delle damigelle che accompagnano Butterfly, come il fruscio delle loro vesti. Ed è una musica che mette progressivamente a fuoco il personaggio come in una inquadratura cinematografica. Proprio a specchio, ecco la profezia di Butterfly. Un bel dì vedremo levarsi un fil di fumo sull'estremo confin del mare, e poi la nave appare, e poi la nave è bianca. Della nave torna la musica dell'aria un bel dì vedremo, dando appunto l'illusione del sogno che si avvera. E mentre Butterfly canta "Trionfa il mio amor", qual è l'inno trionfale che l'orchestra intona sotto le sue parole? Questo inno americano, intonato dall'orchestra, sfocia fulmineo, senza soluzione di continuità, nel tema d'amore, stavolta in fortissimo.